Seconda giornata di campionato allievi nazionale Under 17 Serie C, Girone B, nel campo comunale di Arcole, il Legnago ospita la Virtus Verona. La Virtus parte forte, al sesto minuto già in vantaggio. Calcio d'angolo di Pasquariello, Antolini mette al centro, Leucci tira ed un difensore nel tentativo di liberare l'area spinge la palla nella rete, 1-0. Leucci di forza riconquista una palla a centrocampo. Avanza e passa a Filippi. L'esterno entra in area e prova la conclusione, che il portiere blocca a terra. Antolini caparbiamente riconquista la palla e si lancia sul fondo. Arrivato al limite del campo di gioco, mette al centro per Leucci che prova il tiro che viene ribattuto da un difensore. Al 16° il Legnago batte una punizione dalla tre quarti. Capitan Saccomani anticipa tutti e spazza l'area. 3 minuti dopo il Legnago imbastisce un'azione di contropiede. L'attaccante controlla la palla, si libera della marcatura e fa partire un tiro che Zamboni para. Bella azione manovrata dalla Virtus a centrocampo. Scambio articolato fra Antolini, Leucci e Pasquariello che allarga per Filippi. Cross al centro ed un difensore respinge di testa. Pasquariello non riesce a coordinarsi bene per il tiro in porta. Ancora un'azione manovrata della Virtus, conseguenza di una pressione alta di gioco. Pasquariello serve Filippi che entra in area, il suo tiro viene deviato in angolo dal portiere. Lucchese lancia lungo e serve in aria Brunelli che cerca di controllare la sfera. Un difensore respinge, Pasquariello non riesce a coordinarsi per colpire bene a rete. Sul finire del tempo, calcio di punizione dal limite del Legnago e la sfera termina al lato di poco. Nel secondo tempo il Legnago entra mettendo più intensità nella propria fase di gioco. L'azione si sviluppa sulla destra ed arriva sulla fascia sinistra dove un giocatore riesce ad infilare la palla tra portiere e palo. 1-1. Calcio di punizione dai 30 metri del Legnago e la sfera termina di poco alta sulla traversa. Il Legnago ci prova da calcio d'angolo. Zamboni esce e respinge di pugno. Palla rimessa al centro, la difesa respinge ed un giocatore cerca la girata, ma la sfera termina al lato. Il Legnago insiste e conquista palla. Un attaccante dal limite fa partire un tiro che termina alto sulla traversa. Al 22° calcio di punizione di Olivieri. Saccomani stacca e colpisce la traversa. Filippi cerca di rimettere al centro, ma la palla viene deviata in angolo. Filippi batte il calcio d'angolo. Fantini svetta su tutti e infila la palla in porta per il 2-1. Ancora un calcio di punizione di Olivieri dalla fascia e il portiere del Legnago respinge di pugni. Lucchese si libera nella tre quarti avversaria e serve Capitanio. Controllo e passaggio Olivieri che tenta il tiro che termina al lato di poco. Il Legnago tenta l'arrembaggio e ci prova 2 volte. La prima conclusione termina diretta sul palo. Sulla seconda è Zamboni che riesce a respingere con i pugni. La difesa libera. Dopo 5 minuti di recupero, l'avvincente derby tra Legnago e Virtus Verona termina sul risultato di Legnago 1, Virtus Verona 2. Mayday, mayday, open shoot, mayday.